Atto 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 Rifiuto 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 Avvocato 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 Pioggia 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 Distanza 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 Bruciare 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 Basso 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 Mostro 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 Sperimentare Sperimentare Meno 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 Rifiuto Rifiuto Avvocato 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 Pioggia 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 Mostro. Mostro. Sperimentare. Sperimentare. Meno. Meno. Gelosia. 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 Allacciare. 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 Bambù. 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 Tradizionale. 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 Scoprire. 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 Calendario. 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 Nube. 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 Volo. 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 Bagno. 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 Cigno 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 Gelosia Gelosia Allacciare Bambù Bambù Tradizionale Scoprire Scoprire Calendario Calendario Nube Nube Volo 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 Bagno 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 Cigno Cigno Straniero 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 cieco tomba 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 attraverso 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 regalo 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 costume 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 avido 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 trattare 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 Trucco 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 Sforzo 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 Straniero Straniero Ceco Cieco Tomba Attraverso Attraverso Regalo Regalo Costume Costume Avido Avido Trattare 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 Trucco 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 Sforzo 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 Popcorn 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 Guerra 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 D' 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 Condurre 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 A ritorno A ritorno A ritorno. A ritorno. Anziché. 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 Amicizia. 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 O. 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 Serio. Serio. Popcorn. Popcorn. Spingere. Spingere. Guerra. Guerra. Da. Da. Condurre. Condurre. Ritorno. Ritorno. Anziché. Anziché. Amicizia. Amicizia. O. O. Fonte. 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 Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Da qualche parte. Invitare. invitare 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 eruttare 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 rapido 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 scientifico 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 esterno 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 vaso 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 terremoto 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 macchina macchina fonte fonte da da qualche da qualche parte invitare invitare eruttare eruttare Ned Rapido Rapido Scientifico Scientifico Esterno Vaso Vaso Terremoto Terremoto Macchina Cuore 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 Allegro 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 Quasi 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 Mordere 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 Riutilizzo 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 classico hotel hotel posto sedere posto sedere posto sedere posto sedere senso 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 cuore allegro allegro quasi quasi mordere mordere riutilizzo riutilizzo classico classico hotel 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 posto sedere posto sedere senso senso addormentato pochi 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 vacanza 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 trigione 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 viale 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 metro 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 dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata motosina intelligente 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 alluvione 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 Costa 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 Addormentato Pochi Vacanza Trigione Trigione Viale Viale Metro Metro Dai un'occhiata Dai un'occhiata Intelligente Intelligente Alluvione Alluvione Costa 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 Rendersi Conto Rendersi Conto Desiderio Rendersi Conto Desiderio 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 Telefono. Telefono. Dentro. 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 Crescita. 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 Brutto. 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 Ululato. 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 Vincere. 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 Povimentare. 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 Pollo. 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 Rendersi conto Rendersi conto Desiderio Desiderio Telefono Telefono Dentro Dentro Crescita Crescita Brutto Brutto Ululato Ululato Vincere Vincere Povimentare Povimentare Pollo Pollo Dipingere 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 Cartolina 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 Ghiaccio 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 Sebbene, inquinare, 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 deprimere, umano, umano, umano. Senso unico, senso unico, senso unico, senso unico. Aspettarsi. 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 Dipingere. Dipingere. Cartolina. Cartolina. Ghiaccio. Ghiaccio. Sebbene. Sebbene. Inquinare. Inquinare. Deprimere. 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 Umano. Umano. Senso unico. Senso. Senso unico. Esperienza. Esperienza. Aspettarsi. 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 Per cento. Per cento. Per cento. Per cento. calma contanti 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 velocità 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 bandiera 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 pascolare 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 rosa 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 grigio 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 bicchiere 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 rivista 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 per cento per cento calma calma contanti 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 velocità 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 bandiera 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 pascolare pascolare cabina rosa quale rosa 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 grigio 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 bicchiere bicchiere Rivista Rivista Capitano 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 In qualsiasi momento In qualsiasi momento Lontano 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 Differenza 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 Eccellente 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 Dieta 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 Statua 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 Lavello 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 Capitano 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 In qualsiasi momento. In qualsiasi momento. Lontano. Lontano. Differenza. Differenza. Eccellente. Eccellente. Dieta. Dieta. Allenatore. Allenatore. Statua. Statua. Conquistare. Conquistare. Lavello. Lavello. Pietà. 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 Saggezza. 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 marrone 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 discorso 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 finzione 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 truffare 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 celebrare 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 globale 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 nord pietà pietà saggezza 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 marrone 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 discorso discorso finzione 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 truffare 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 mai mai celebrare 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 globale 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 inoltre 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 teatro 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 Pistola. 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 Folla. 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 Ufficio. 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 Dio. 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 Velocemente. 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 Sciare. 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 Piacevole. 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 Valle. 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 Inoltre. Inoltre. Teatro. Teatro. Pistola. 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 Folla. Folla. Ufficio. Ufficio. Dio. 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 PIACEVOLE VALLE VALLE DEVUTO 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 APPREZZARE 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 REMO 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 SPEZZATURA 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 bagnato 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 raccogliere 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 aumentare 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 giudice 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 milione milione distruggere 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 dovuto dovuto apprezzare apprezzare remo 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 spezzatura spezzatura bagnato bagnato rapporto raccogliere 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 aumentare Aumentare Giudice Giudice Milione Milione Distruggere Distruggere Capo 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 Fata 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 Paziente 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 Salutare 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 Seri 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 Limite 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 Spezi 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 Parete Parete Nervoso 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 mondo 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 capo capo fata paziente paziente salutare salutare serie serie limite limite speziato speziato parete parete nervoso nervoso mondo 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 lungo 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 strumento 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 Bianco. Comico. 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 Totale. Mente. Mente. Vero? Aeroporto. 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 Mistero. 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 Vuota. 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 Lungo. Lungo. Strumento. Strumento. Stanco. Stanco. Comico. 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 Totale. Totale. Mente. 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 Aeroporto. Aeroporto. Mistero. Mistero. Vuota. Vuota. Ladro. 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 Solitario. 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 Busta. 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 Barca. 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 Fallire. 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 Impressionante. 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 Suggerire. Suggerire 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 Hanima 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 Guida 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 Prezioso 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 Ladro Ladro Solitario Solitario Busta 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 Barca Barca Fallire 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 Impressionante Impressionante Suggerire Suggerire Anima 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 Guida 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 Direzione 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 Vento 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 Produrre дure Produrre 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 livello portatile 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 tenda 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 tavola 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 carità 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 direzione direzione scomparire scomparire vento vento né né produrre produrre livello livello portatile portatile tenda tenda tavola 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 carità carità rapporto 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 mare costruttore costruttore kilometro kilometro specchio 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 pacifico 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 infornare infornare soffio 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 effetto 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 portatori di handicap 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 mare costruttore chilometro specchio pacifico infornare soffio effetto portatori di handicap portatori di handicap desolato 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 calcio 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 amico di penna amico di penna amico di penna amico di penna signore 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 cervello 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 Guaio Fortuna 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 Verso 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 Simile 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Calcio Amico di penna Amico di penna Signore Signore Cervello Cervello Guaio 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 Fortuna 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 Anche se Anche se Saltare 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 Traffico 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 Perdonare Perdonare Miglio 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 Libertà Libertà Campana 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 Sembrare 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 Sciopero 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 Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Compagna di classe Festival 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 Saltare Saltare Traffico Traffico Perdonare Perdonare Miglio Miglio Libertà Libertà Campana Campana Sembrare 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 Sciopero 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 Compagna di classe Compagna di classe Festival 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 Corso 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 Linea aerea Linea aerea Guidare Guidare Da nessuna parte Capitale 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 Corridoio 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 Scegliere Corridoio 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 Conduttore Corridoio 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 Foresta Corso Corso Linea aerea Linea aerea Guidare Guidare Da nessuna parte Da nessuna parte Capitale Capitale Corridoio Corridoio Scegliere Scegliere Cancello Cancello Conduttore Conduttore Foresta Foresta Stazione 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 Aereo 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 Già Sciocchezze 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 Braccio Scintillio Torre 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 Improvviso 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 Perdere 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 Aereo Aereo Braccio Braccio Scintillio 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 stampa cena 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 riga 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 biblioteca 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 grasso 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 occidentale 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 scopo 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 irritato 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 support scopo support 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 media media stampa stampa cena cena riga biblioteca grasso occidentale scopo scopo irritato supporre supporre condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase piramide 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 Ritardo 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 Pregare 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 Matita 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Decidere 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 Oceano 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 Coro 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 Bar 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 Condanna, frase Condanna, frase Piramide Piramide Ritardo Ritardo Pregare Pregare Matita Matita Si vergogna Si vergogna Decidere Decidere Oceano Oceano Corto Corto Bar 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 Catena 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 Generale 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 Menzogna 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 Ciclo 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 Opinione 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 La libertà La libertà La libertà La libertà Cura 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 Scambio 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 risultato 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 catena catena su generale generale menzogna ciclo opinione opinione la libertà la libertà cura scambio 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 risultato risultato perficionare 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 frase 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 antico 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 oggetto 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 coro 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 tesouro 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 coro luminosa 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 tecnologia tecnologia articolo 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 operazione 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 perfezionare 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 frase frase base. Antico. Antico. Oggetto. Oggetto. Coro. Coro. Tesoro. Luminosa. Luminosa. Tecnologia. Tecnologia. Articolo. Articolo. Operazione. Operazione. Sistema. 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 Batteria. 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 Bidone. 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 Sistema. Schiudere. Sistema. Schiudere. Schiudere. Arrendere. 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 Importa. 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 Orientale. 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 Musicista. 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 Seppellire. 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 Portafoglio. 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 Sistema. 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 Batteria. Batteria. Bidone. Bidone. Schiudere. Schiudere. Arrendere. Arrendere. Importa. Importa. Orientale. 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 Musicista. Musicista. Seppellire. Portafoglio. Portafoglio. Argento. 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 Rubare. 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 Respirare. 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 Ala. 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 Tribunale. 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 Mentre. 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 Largo. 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 Modulo. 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 Fusione. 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 Perciò. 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 Argento. Argento. Rubare. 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 Respirare. Respirare. Ala. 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 Tribunale. Tribunale. Mentre. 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 Largo. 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 Perciò, tenere, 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 salire, salire. Salire, salire, tenere, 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 ten jet diamante sporco membro membro misurare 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 veramente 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 salire terra terra jet jet diamante diamante misurare misurare veramente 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 semplice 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 male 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 onestà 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 impedire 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 credere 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 indipendenza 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 inizio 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 indipendenza vista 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 tetto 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 che oltre inizio non oltre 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 indipendenza indipendenza inizio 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 energia energia Energia. Vista. Vista. Tetto. Tetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Rubinetto. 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 Prestare. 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 Eseguire. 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 Salvare. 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 Disastro. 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 Riempire. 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 Diventare. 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 Proteggere. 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 Clima. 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 Di bell'aspetto. Di bell'aspetto. Rubinetto. Rubinetto. Prestare. Prestare. Eseguire. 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 Salvare. Salvare. Disastro. Disastro. Riempire. Riempire. Diventare. Diventare. Proteggere. Proteggere. Clima. Clima. Amati. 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 Genere. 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 Attuale. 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 Stile. Attuale. Stile. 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 Battere. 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 Titolo. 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 Bartere. Consigliare. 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 Sindaco. Sindaco. Sindaco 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 Trimestre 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 Completare Completare Amati Genere Genere Attuale Attuale Stile Stile Battere Battere Titolo Titolo Consigliare Consigliare Sindaco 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 Trimestre Trimestre Completare Completare Influenzare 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 meravigliarsi piuttosto organizzazione incidente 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 lento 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 pilota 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 comunicazione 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 lento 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 il lento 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 Piuttosto Organizzazione Incidente Lento Lento Pilota Pilota Comunicazione Hanedra Hanedra Sutto Sutto Continua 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 Fresco Fresco Concorso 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 Separato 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 Polo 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 Sollevamento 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 Costo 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 Nazionale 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 sito web sito web sito web sito web del desktop del desktop continua continua fresco fresco concorso concorso separato separato polo sollevamento sollevamento costo costo nazionale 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 sito web sito web voce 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 cintura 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 racconto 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 Saggio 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 All'estero A l'estero. Pagare. Pagare. Silenzio. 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 Forno. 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 Moneta. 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 Cultura. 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 Voce. Voce. Cintura. Cintura. Racconto. Racconto. Saggio. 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 All'estero. All'estero. Pagare. Pagare. Silenzio. Silenzio. Forno. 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 Moneta. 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 Cultura. Cultura. Itinerario. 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 Costoso Erba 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 Causa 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 Contare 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 Spiegare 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 Temperatura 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 Linguaggio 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 Permettere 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 fine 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 itinerario itinerario costoso costoso erba erba causa causa contare contare spiegare spiegare temperatura temperatura linguaggio linguaggio permettere permettere fine fine riunione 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 onesto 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 tempesta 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 proprietario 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 Anatroccolo. Anatroccolo. Tamburo. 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 Treno. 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 Difficile. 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 Regolare. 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 Riunione. Riunione. Onesto. Onesto. Tempesta. Tempesta. Proprietario. Proprietario. Anatroccolo. Futuro. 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 Anatroccolo. Anatroccolo. Tamburo. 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 Treno. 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 regolare riciclare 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 casco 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 centrale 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 secolo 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 spazzola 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 istruttore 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 imperatore vertice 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 certamente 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 riciclare riciclare casco casco centrale centrale secolo secolo centesimo centesimo spazzola spazzola istruttore istruttore imperatore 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 vertice vertice certamente certamente banale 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 mattone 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 sfondo speciale speciale attraversare attraversare enorme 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 appuntamento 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 pecora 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 tra banale mattone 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 sfondo sfondo speciale speciale attraversare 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 Pecora Pecora Movimento Movimento Cenere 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 Pesante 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 Fatto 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 Di legno Di legno Di legno Di legno Di legno Incredibile Cavallo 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 Biscotto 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 Ancora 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 Rovinare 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 Associazione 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 Cenere Cenere Pesante Pesante Fatto Fatto Di legno Di legno Incredibile Incredibile Cavallo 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 Biscotto Biscotto Ancora Ancora Rovinare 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 Associazione Associazione Colpa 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 Meridionale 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 Tuffo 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 Trane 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 La zona La zona La zona La zona Kanguro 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 Pianista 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 Metà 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 Cirlatano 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 Roccia Roccia Colpa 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 Meridionale Meridionale Tuffo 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 Trane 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 La zona La zona La zona La zona Kanguro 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 Pianista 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 Torale Pianista Tuffo Cirlatano Cirlatano Roccia Rocce